No no no, cazzo questa era l'ultima scorta! Cavolo, ora si che sono senza cibo, senza cibo non riuscirò a sopravvivere per altri tre giorni, come faccio? Si sa che il corpo umano vive per tre giorni, almeno credo sia così, come faccio ora? Che hai da guardarmi? Se mi guarda ancora, io ti mangio, capito? Ti mangio! Veramente non so cosa fare, gli semi non ce li ho più, quindi non posso più mangiare, fare il ganano eccetera, Perché semi si appassescono con sta temperatura di schifo, poi tutti gli animali li ho uccisi perché senza quelli ovviamente non posso mangiare E quindi non c'è più nessuno a parte Spawn, quel maledetto Spawn che mi guarda morire di fame e ride, ride, mamma mia, mi dice Fa tipo così, capito? Non so più che cosa fare, cavolo, sto, sono, sono disperato Uffa, ho fame Sento, sarà la mia immaginazione, ma sento proprio odore di cioccolato Cosa ci fa un biscotto laggiù? Non lo so, ma non mi importa, la mia fama è troppa, è troppa, devo darci un morsetto, nessuno dirà nulla, vero? Nessuno? Oh, cavolo, è proprio un chip cookies, che buono, cavolo Non mi devo mangiarmelo, me lo mangiarei in un solo boccone, faccio Però, come faccio? Questo salto è fattibile, devo solo prendere un po' di ricorsa E sta scena mi ricorda qualcosa Mi mangio subito sto biscotto Allora, uno, due, via! Ma quanto cazzo sto cadendo? Aiaiaiaiaiaiaiaiaia che botta cavolo Aiaiaiaiaia Aiaiaiaia Ma dove sono? Sono finito in una cazzo Tisola Meu愛 Il che Erst al video non incerto Ma erate Ma io erate L'altro Grazie a tutti. Questa isola è molto strana. Devo trovare un riparo prima che faccia buio. Non so cosa ci sia in questa isola, ma voglio non saperlo. Beh, io proseguo. Devo trovare un riparo assolutamente. But I know it's worth the way it is. Oh, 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 oh. Oh mio Dio, sto camminando da ore. Oh mio Dio, non ce la faccio più. Vado a trovare assolutamente il riparo, cavolo. Ma vedo una luce laggiù. Magari c'è qualcun altro in questa isola. Vado a vedere. Oh, madonna. Che bello accampamento. Che sa chi ci vive qua? Wow. Un orto, che fortuna. Così posso sfamarmi almeno per questa notte. Beh, forse meglio di no. Se il tipo lo viene a scoprire, potrebbe tagliarmi la gola nel sonno. Ma magari qualcosina potrà rubare, dai. Solo per questa volta. Giuro che lo metterò in debito sulla carta di spawn. Promesso. Sono stanco. Oggi è stata una lunga giornata. A pensarci bene. Sono curioso di sapere chi ha costruito questo accampamento. È così fatto bene e all'avanguardia. C'è ogni cosa per sopravvivere. Strano. E poi questo posto non mi sembra neanche abbandonato. Sembra solo lasciato in questo dito. È come se qualcuno fosse scappato via di fretta. O se ne fosse andato via molto velocemente. Cavolo. Parlando di ste robe mi ha messo molte stanchezza. Userò il letto di questo sconosciuto. Vado a dormire. Dove ne ci penserò. Grazie a tutti Grazie a tutti